Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ma chi vige nel fare la volontà di Dio non osi toccare. Perfido e stolto artefice malefico dono io stesso la capacità di ricacciarti negli inferi e da là tu non possa più uscirne mai più a molestare i figli eletti. Torna ai piedi della croce di Cristo e concatenato a quel legno rimani. Perfido, serpente repellente, creatura del male, svanisca ogni tua seduzione e rimanga in ogni cuore l'amore per Dio Padre. Scaccio ogni infestazione diabolica nel nome di Gesù, anche se in tanti siete con a capo Belzebù, ritornate ai vostri alloggi e lasciate liberi i corpi. Rissanate siano le ferite che voi avete impresso e le anime tornino ad essere con Gesù, con Maria, la pura e immacolata, la dolce e tenera madre che tutti vi fa tremare. È il suo nome che vi mette paura. Perché ne sapete che tutta lei del peccato ne è pura? Vi aiuta, figli cari, a liberarvi da tutti i mali. Invochiamo pure lei che manda a tutti i figli suoi una schiera di angeli e di santi, perché lei li salva tutti quanti. Viva Maria, viva Gesù, e nel loro nome se ne scappi ogni tribù, che sia d'ostacolo l'amore del Padre Dio, l'amore del Figlio Gesù e l'azione dello Spirito Santo, laverà ogni figlio tormentato. Vi porto assieme nel mio cuore, vi porto con me assieme ai santi, camminate nelle virtù e vi abbracceremo tutti quanti. Gloria al Padre, al Figlio e lo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e lo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e lo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Signor mio e Dio mio, la tua misericordia ci salvi, il tuo amore misericordioso ci liberi da ogni male. Gesù, amore misericordioso, per intercessione di San Benedetto, esaudiscici e liberaci da ogni male. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amen.